Inizia in scioltezza il 2022 della Virtus Francavilla 5-1 contro il Messina e terzo posto a pari punti con Turris e Avellino. Al decimo cambia subito il parziale, cross dalla sinistra di Caporale e come nelle migliori storie a trovare la zampata vincente e proprio Patien in rete 693 giorni dopo dall'ultima volta. Alla mezz'ora la Virtus Francavilla trova anche poi il raddoppio sugli sviluppi di un tiro dalla bandierina, il primo a spedire in porta il pallone dopo una serie di tapin e miceli. Anche per lui è la prima rete con gli imperiali che vale il 2-0 del Francavilla. Pratica Messina liquidata in pratica già dopo un terzo di gara, al 36esimo la Virtus dilaga e cala il Tris. Patien difende bene la sfera, allarga sulla destra per Pierno che mette al centro un pallone d'oro per prezioso il quale da pochi passi non sbaglia e fa 3-0. Al 44esimo cavalcata impressionante di Caporale che fa porta a porta palla al piede, il suo deconale però è forte e teso ma termina fuori veramente di un soffio. Nel secondo tempo la squadra di Taurino torna in campo con i giri del motore leggermente più bassi, il Messina ne approfitta e il 56esimo si rende pericoloso con un tiro respinto di Rondinella. Poi sul conseguente corner nessun problema per Nobile. Un minuto dopo la Virtus compie la frittata in fase di impostazione, Cecio perde il pallone proprio sulla linea che delimita l'aria e Baldè fa un 1-3. Un minuto dopo stesso copione ma nell'area avversaria sul pallone Pionbo a Pierno che da pochi passi trova la seconda rete consecutiva in campionato che vale il 4-1. Al 71esimo incredibile palla gol per Maiorino, il trequartista rima in aria, dribbla e calcio in diagonale sfiorando la rete del 5-1 ma è determinante una deviazione con la palla che finisce in corner. Al 77esimo calcio di rigore per i padroni di casa dopo un fallo di mare in aria di un difensore messinese, la dischetto Civa Perez che non sbaglia e cala il pocherissimo portando a 3 il bottino di reti segnato in questo campionato. Finisce così dopo tre minuti di recupero alla nuova area d'arena, una Virtus Francavilla dilagante, vince contro il Messina 5-1 e vola al terzo posto in classifica e adesso sognare è davvero d'obbligo.